Je suis Orlan, entre autres, et dans la mesure du possible. Et mon nom s'écrit chaque lettre en majuscule. Parce que je ne veux pas rentrer dans les rangs, je ne veux pas rentrer dans la ligne. Sono Orlan e il mio nome si scrive tutto in lettere maiuscole perché non voglio entrare nei canoni, nella linea. Se mi cercate su Wikipedia lo trovate scritto in minuscolo, ma solo perché è scritto da una macchina. Sono molto felice di essere qui oggi, di essere maiuscola e di ricevere questo premio, che è molto importante per me, perché è un'iniziativa che esiste da molti anni e che ha contribuito a mettere in luce donne di talento, coraggiose, che non si sono accontentate di essere solo madri, ma hanno avuto delle ambizioni, hanno lavorato sodo et se sont date da fare. Avec une valeur fantastique et des femmes qui ne se sont pas satisfaites d'être mères, mais qui ont eu de l'ambition, qui ont eu du courage, qui ont travaillé beaucoup. Donc, je suis très heureuse de faire partie de ces femmes, d'avoir été choisie entre toutes. Sono molto felice di fare parte di queste donne, di essere stata scelta tra tutte per questo premio. Nel corso di tutta la mia vita ho lottato, sia in privato sia in pubblico, affinché il mondo cambi e la discriminazione contro le donne si fermi. Negli ultimi tempi le donne stanno effettivamente parlando, grazie a un nuovo movimento e a un nuovo hashtag, Balance ton porc, denuncia il tuo porco. E le persone stanno capendo che ogni giorno mogli, fidanzate, figlie, sorelle rischiano violenze, abusi e soprusi insopportabili. È arrivato il momento di dire basta. È arrivato il momento che anche gli uomini si schierino affinché questa situazione cambi. E questo premio serve anche a mostrare che ci sono donne che non si tirano indietro quando si tratta di lottare, che non si tirano indietro per essere allo stesso livello degli uomini. Insupportable. Autant les hommes que les femmes, on doit dire non, plus jamais ça, plus jamais ça. Et je pense que ce prix montre des femmes avec beaucoup de valeur, ce qui n'empêche pas d'être tout le temps obligé de se battre pour pouvoir avoir le même niveau que les hommes. Et ça, c'est très difficile dans la vie de tous les jours.